Una giustizia non opportunamente rimpinguata di organico è una giustizia che non rende più competitivo il Veneto. Si deve riconoscere al Veneto questo gap di competitività. Il grido d'allarme risuona ancora una volta dal Veneto delle toghe mancanti, perché se è vero che da 20 anni non si vedeva uno schieramento di nuovi magistrati sul territorio italiano, 600 in un colpo solo con il decreto firmato dal ministro Bonafede, è altrettanto vero che la sua distribuzione penalizza, secondo la più alta istituzione della giustizia in Veneto, proprio la nostra regione. L'amarezza e la preoccupazione sono della Presidente della Corte d'Appello di Venezia, Ines Maria Luisa Marini, che ha parlato di occasione mancata. 24 i nuovi magistrati assegnati, 11 in Corte d'Appello, 2 alla Procura Generale, 1 al Tribunale per i minorenni di Venezia, 1 alla Procura per i minori. Un nuovo giudice a testa in organico anche per i tribunali di Verona, Padova, Treviso, Venezia, Verona e Vicenza. Un pubblico ministero in più in ogni procura a Treviso, Venezia, Verona e Vicenza. Non bastano però, secondo la Presidente Marini, per un territorio che richiede necessità enormi. Ce ne volevano almeno 20 in più. Condivido appieno l'ulteriore appello della Presidente Marini e lo sostengo, al punto tale che noi diamo personale proprio in aiuto della Regione, ma non abbiamo i magistrati. Per Zaia troppi appelli al governo andati a vuoto. Se ne strafrega di un territorio come quello veneto che produce ogni anno 150 miliardi di PIL, ha 600.000 partite IVA e avrebbe il diritto di avere una giustizia efficiente, non con tempi da preistoria che sono dichiaratamente fuori dal mercato. Intanto, sul fronte voto, il governatore lancia un appello agli elettori contro le paure da Covid. Voglio rassicurare tutti sulla qualità della sanificazione dei seggi elettorali, sulle norme di controllo, sul fatto che abbiamo fatto fare i test a tutti gli scrutatori, per cui dico a tutti andate con totale e piena tranquillità.